La donzelletta vien dalla campagna, in sul calar del sole, col suo fascio dell'erba, e reca in mano un mazzolin di rose e di viole, onde, siccome suole, ornarella sia presta, di mani e al di di festa, il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala a filar la vecchierella, incontro là dove si perde il giorno, e novelando vien del suo buon tempo, quando ai di della festa ella si ornava, ed ancor sane snella solea danzar la sera, intra di quei che ebbe compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria è in bruna, torna azzurro il sereno, e torna l'ombre giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna. Or la squilla dà segno della festa che viene, e da quel suon di resti che il cor si riconforta. I fanciulli gridando sulla piazzuola in frotta, e qua e là saltando fanno un lieto rumore, e intanto riede la sua parca mensa, fischiando il zappatore, e seco pensa al di del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni face, e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega del legnaio al che veglia nella chiusa bottega alla lucerna, e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra, anzi il chiaror dell'alba. Questo di sette è il più gradito giorno, pien di speme e di gioia, di man tristezza e noia recheran l'ore, e dal travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotesta età fiorita, è come un giorno d'allegrezza pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta e cotesta. Altro dirti non boh, ma la tua festa, canco tardi a venir, non ti sia grave.